Mangia! Mangia! No no, è satanic! Giappa furcina! Oh, eccolo qua! Questo lo volevo, ho visto! Gli fa un c***o! E' il banchetto, nel re di cuore! E' il banchetto, nel rardicore! Vegan Pride! Vegan Pride! Black shit online! Gorgonzola Gorgonzola? Gorgonzola Per me and shit Gorgonzola Welcome to the table Yeah Has she seen? I was leaving in a car You know, changes No, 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 no No, no, no No car Okay I like the car Because canis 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 What's that, gorgonzola? Looking at the car Grazie a tutti